Il Padre è nato, anche ogni assegua, è vero e vero, è vero e vero. E' un vero, è vero e vero, genito come abbiamo fatto, o costanziale il Padre, per cui l'uomo è affatto a suo, qui però è lo sognito e sempre però è la nostra salute, e ci è bene e ci è il Cielo, che è l'Incarnato Sestere, Spirito Santo, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.